Mamma, ascolta, ti volevo dire che ho graffiato un po' la fiancata della macchina Jessica, ma che stai dicendo? Come hai graffiato la fiancata? Sì mamma, nulla di grave, vicino al muro Dato che ci vogliono i soldi, eh, per portarla dal carrozziere Scordati la tua paghetta per i prossimi due anni Come per due anni? Mamma, è solo un graffietto Non mi interessa, qualunque sia il danno, scordati la paghetta Madonna mia Mamma, hai visto che avevi parcheggiato la macchina nel bialetto? Che è successo? E ci stavo giocando dentro, ho tolto il freno a mano e è andato a finire nel cancello E la macchina si è distrutta Oddio, ma come stai? Stai bene, mamma? Ah, non sei arrabbiata? Che cazzo vuoi che me ne freghi della macchina? L'importante è che tu stai bene, fatti controllare Mamma, sto bene, fermati Meno male, guarda, mi hai fatto prendere uno spavento Mamma, ti volevo dire che il vetro dello specchietto sei un pochettino lesionato Oh santo cielo Sono morta Mamma, ti volevo dire che la macchina è un pochettino? Mamma, ti volevo dire che la macchina è un pochettino?